Che figata. What's up? Qual era l'intro comunque? Eh, sono appena andato a comprare il regalo per mamma. Ho dovuto cancellare la clip prima perché non avevo più spazio e volevo registrare col sole e non con la nebbia di prima. Comunque ho lasciato il regalo da un mio amico a Bande Nere e mo sto tornando a casa in moto e poi devo tornare da lui coi mezzi a riprendermelo e tornare a casa e poi andare all'Ikea. Minchia, è pieno di pula, oh. E niente, comunque volevo presentare il mio canale e volevo spiegare un po' cosa pubblicherò, cosa farò in questo canale, appunto, e principalmente farò vlog in cui documenterò la mia vita, le mie avventure e racconterò quel cazzo che voglio e utilizzerò, se non si fosse capito, il motovlog come strumento di condivisione del contenuto e... Ah, ma io devo girare a destra poi, ok. Ah, perché mi fa passare in Corelli? No, io non voglio. E nulla, questo canale sarà una specie di... No, non una specie, sarà il mio diario della mia vita. E ho già fatto dei video, però non li ho né pubblicati né editati. Almeno così ho già qualcosa da pubblicare, anche perché non so quanto sarà la cadenza della pubblicazione dei miei video, siccome è una specie di diario e non è che faccio tutti i giorni qualcosa che posso condividere o comunque qualcosa da ricordare. Quindi è meglio avere dei video già pronti, già registrati, da editare, e così almeno posso schedularli e pubblicare ogni tot finché, anzi nel mentre che trovo altre cose da registrare. Comunque questa è la mia moto, dopo ve la farò vedere meglio. È un R125 del 2023 e non so se si sente, ma come modifiche c'ho lo scarico, il cupolino della Puig nero, non fumé ma nero. Io vorrei sorpassare ma non so se c'è la pula. Gli specchietti di Amazon, di Stealth, fake Rizoma perché non ci sono quelli veri. Ci sono quelli veri e poi il portatarga sportivo. Ho già comprato la prossima modifica, che sono le frecce, sia anteriori che posteriori, e poi volevo cambiare il sellino, però quello mi sa che lo farò più in là, perché sennò finisco le modifiche che posso fare sulla moto, anche se ho visto che stanno uscendo un po' di pezzi golosi
sto facendo superare dai cazzo di scooter golosi. Nulla, poi non so che altre modifiche posso fare. Ah, giusto, il quick shifter. Posso mettere il quick shifter anche se sul 125 è abbastanza inutile. Però ho sentito che... Cioè, ho visto dei video in cui ce l'hanno. E le cambiate di marcia, mamma mia. Cambiate di marcia sono stupende. E poi non so che altro modificare. Forse le leve. Anzi, senza forse, le leve. Poi devo mettere i tamponi, cioè gli slider. E poi non lo so. Io comunque non vedo un cazzo, è tutto appannato. Ma se apro il casco non si sente più niente, cioè si sente un casino. Cioè lo scarico. E niente. Comunque sto passando da un argomento all'altro. Si vede che non so fare video. Vabbè, comunque per il regalo di mamma, perché lei voleva un Labubu, che sono quei pupazzi, dopo vi metterò un'immagine, che vendono tipo da Pop Mart, che ha aperto da poco, tipo da quest'estate. E lei ne voleva uno, se non sbaglio quello marrone. E il problema è che ci sono alcuni pezzi che sono limited edition e quindi non ci sono sempre. E quello marrone, poi metto un'immagine perché magari non era marrone, non c'era in negozio, era già sold out. E quindi cosa ho fatto ieri? Sono andato appunto da Pop Mart a vedere se ci fosse quello che voleva mia mamma, però non c'era. E quindi cosa ho fatto? Le ho preso il Labubu blind box, quindi ti danno la scatola della Labubu in piedi, cioè della versione in piedi perché c'è anche quella seduta, e non sai che colore ti beccherai, cioè a sorpresa tipo. Quindi le ho preso quello, però non volevo comprare solo quello perché mi sembrava troppo poco, e quindi ho detto vabbè, le prendo quello, poi il giorno dopo porto una borsa più grande per farci stare un Labubu, no, è un Zimomo in realtà, che c'era in negozio ed era appena uscito e che a lei piace tra l'altro perché gliel'avevo anche mandato. Così lei pensa che il regalo sia solo quel Labubu che le ho preso ieri, invece no. Ma ho preso questo Labubu qui, Zimomo scusate, quello bianco, e lo devo nascondere fino a Natale. Glielo metto sotto l'albero il giorno prima, quindi il 24, così lei non se l'aspetta, perché lei si aspetta che io le prenda dei gioielli visto che le ho preso quel Labubu piccolo. E quindi niente, mo stiamo tornando a casa. Devo fare avanti e indietro e poi devo andare all'Ikea perché ieri ho sbagliato a prendere le fodere per il divano e le ho prese per la versione da 2 posti e noi abbiamo il divano da 3 posti. Mannaggia a me! Ma questo deve girare a sinistra o no? Mi sa che non si può neanche. Quindi oggi è una domenica abbastanza piena ma divertente, dai. E niente, oggi c'è sole stranamente, quindi si vedrà abbastanza bene. Però io non vedo un cazzo, è tutto appannato. Cazzo deve passare? Vaffanculo.
attimo a aprire un po' il casco. Questo è il bello della moto. Oh shit! Madonna! Adesso che rimette... Ah, ma non era il fatto che c'era solo meno, è che qui c'è la nebbia. È vero che siamo in un altro bioma qua a Segrate, San Felice, casa mia. Che palle. Minchia, ma con sto filtro? Ah, giusto, poi ditemi se le impostazioni mi vanno bene, se si vede bene, se si vede fluido, cioè non fluido, perché sono a 30 fps. Volevo superare ma non ha senso perché tanto devo girare a destra tra poco.
ma vi faccio vedere Yami. Ah no, beh dai, si vede abbastanza bene. Comunque questo è Yami. Ah sì, si chiama Yami. Lì c'è lo scarico, qui c'è il cupolino col mio tag, seguitemi su IG, ma tanto già mi seguite se venite se venite da lì. Mitico Luca, rest in peace, gone too soon. Specchietti. Qua non c'è niente, poi c'è il portatarga qui e basta. Guardate che nebbia che c'è. Stiamo tornando a casa e quindi questo è il mio canale. Devo ancora abituarmi a parlare a una telecamera, però tanto già parlo da solo, quindi non è che sia un problema. E nulla, non so quale sarà il prossimo video. Forse pubblicherò i video in ordine cronologico, quindi dal più vecchio al più nuovo. Quindi sì, ci vediamo al prossimo video. Ciao boys.